Il rumore del vento Non ce la faremo mai contro di loro, ci uccideranno tutti Resistere, difenderci Noi qui dentro e loro fuori Qualcosa di oscuro e terribile attendeva soltanto il momento di essere risvegliato La realtà non è quella che sembra È arrivato il momento della chiesa dei conti con le forze del male È inevitabile Uccidendo la portatrice di retta mia spezzeremo la catena del male che per secoli ha afflitto l'umanità Grazie Grazie Grazie